dello sviluppo abbiamo l'autismo e i DSA. Penso disturbi legati all'infanzia. Sono soprattutto quelli comportamentali. Disturbi d'ansia, dell'umore. Ansia e depressione. Presumo il disturbo d'ansia. La depressione. Sicuramente depressione e ansia. Non ne ho idea. Tante secondo me. Io direi un 70%. 1.000.000 forse può essere. Penso una persona su 3. 15 e 20%. Più di quanti immaginiamo. Rido perché io sono il primo. Molti magari non sanno neanche di soffrirne probabilmente. Di più rispetto a quelle della depressione. In Italia non lo so se è fedele alla percentuale mondiale. 15% penso. Possiamo stimare in parecchi milioni. 3-4 milioni. Perché l'ansia purtroppo coinvolge anche i giovani. Dipende cosa vuole risolvere. Contesti territoriali, non ospedalieri, non contenitivi. Investirei nella psicologia e nella psicoterapia in generale. Rendere più accessibile il fatto di andare da uno psicologo. Nelle scuole, soprattutto, con gli adolescenti. In tutto ciò che è materno, famiglia, educazione. Comunque dovrebbe essere una figura che ti accompagna, tra virgolette, dalla nascita alla morte, secondo me.